voglio bisbigliar qualche parola. Ascoltala e poi fermati a pensare. Non abbia un giorno a stringersi la gola per quel che un sai e che avresti da sapere. Che il viver tuo non sia troppo sgomento, per questo forgia in te un comportamento. Con gli uomini e nel tempo da passare, attento a quei che vivono d'imbrogliare. È facile prometter cambiamento a chi patisce il modo di campare. A chi alloggia nell'hotel dello sgomento, è facile promette di cambiare. Ricordati che ad ogni cambiamento qualcosa smetterà di funzionare e var sicuro del peggioramento non era calcolato a prevedere. Il nuovo tira bene l'attenzione, il vecchio vien più facile a buttare, ma il nuovo va adattato alla funzione. Il vecchio si poteva migliorare. Attento dunque a quel che si rinnova, che quel che levi ci por fa la bua. Chi lascia la via vecchia per la nuova, ha da sperar fortuna dalla sua. Ma soprattutto spera, o figlio Gaio, che il mondo torni al semplice del giorno. Ci siamo allontanati dal pollaio, nessuno sa più metter pane in forno. Ognuno impazza per cercar lavoro. Non si è capito dove sta il problema. Addio rispetto e addio ancar decoro, pur di dormire senza armar di schiena. E non c'ha più valor nessuna osa, perché nessuno più può far da sé. La vita è diventata tanto pesa, perché chi fa per tre non fa per sé. Or non si campa più per produzione, si campa tutti di programmazione. E programmi sempre son da criticare, e il migliorà diventa peggiorare. E la televisione tutti i giorni ti fa vedere l'inferno e il paradiso. Si guarda chi ragiona con le armi, si guarda chi si spara col sorriso. Quando s'accende il fuoco va piano piano, ma poi piglia da sé e brucia tutto. Cammina a vento e monti e poggi e piano diventa tutto nero, nero a lutto. La vita è tutta nella via del tempo. Vai del tuo passo, bimbo, un raccattà sgomento. E abbi a non guardar troppo lontano, se non per sol gioir di fantasia. Ciò che tu mangi, tienlo nella mano. Ama la vita e apprezza la tua via. Di tutto perché trovi abbi rispetto, perché di tuo non c'è nulla, caro mio. Tu stesso sei di tutto ciò che c'è. Tu mangi tutto e tutto mangia te. Un tutto in un tutt'uno, figlio mio. La vita, la materia, tutto è Dio.